massimo saluta bravo panoramica sul lago di volaio molto bello eccoci qua regassuoli finita la panoramica si sto inquadrando i dittini pronto per la nuotata e ora tuffo vai sandro vai corri vai corri giù vai entra in acqua dai sai che sto riprendendo sono timido salve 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 Grazie a tutti.